presenti naturalmente, tutti insieme. Voglio aggiungere un solo ringraziamento che per quanto mi riguarda va a voi giornalisti, ai media che già hanno seguito questo nostro percorso con grande interesse, hanno dato ampio risalto a questa nomina di Pistoia capitale della cultura, forse perché inaspettata. E vi ringrazio e spero che questa attenzione prosegua diciamo, da ora in avanti e sono certo che sarà così. Io sono presidente di una fondazione di origine bancaria e le fondazioni di origine bancaria per tanti anni in questo paese sono stati un po' degli oggetti misteriosi. Sono enti che nascono da una legge, nascono con un patrimonio molto rilevante che gli viene dal patrimonio bancario, non voglio andare nello specifico, delle vecchie banche. Noi abbiamo un patrimonio di circa 400 milioni di euro che dobbiamo investire e i cui frutti devono andare al territorio di riferimento. Negli ultimi anni la legge ci dice che la nostra missione è fatta da due cose. È fatta dall'utilità sociale da una parte e dallo sviluppo economico dall'altra. Quindi abbiamo essenzialmente questi due obiettivi. Negli ultimi anni la nostra fondazione ha investito molto sia nel sociale, perché non attraversiamo anni facili, e sia molto in cultura, perché crediamo che la cultura sia un crocevia di queste due cose, lo sviluppo economico e l'utilità sociale. E che cosa abbiamo fatto negli ultimi anni, in particolar modo nel 2016-2017 e faremo nel 2017? Nel 2016 ci siamo, dopo aver ricevuto questo importante riconoscimento, abbiamo finanziato gran parte dell'avvio di questa operazione. E questo perché crediamo a quello che ho detto prima, crediamo di fare il nostro compito fino in fondo in questa maniera. Ci siamo molto impegnati come struttura in questi mesi del 2016 per preparare al meglio questo anno che attendiamo. E così come abbiamo previsto una serie di interventi che guardano al nostro territorio, in particolare alla città di Pistoia, alcuni recuperi importanti, un bene San Jacopo Castellare di proprietà del comune, che è forse la più antica chiesa, sicuramente la più antica chiesa della città, un altro bene, San Salvatore, che finanzieremo totalmente e che sarà come la porta di accesso della città alla cultura, ai nostri musei, in modo che attraverso le tecnologie più avanzate, abbiamo un accordo con la Scuola Normale di Pisa da questo punto di vista, le persone possono entrare nella nostra città e capirla fin dall'inizio entrando in questo splendido contenitore. E poi abbiamo finanziato negli anni, sempre avendo come riferimento la cultura, e poi vi dirò con che tipo di declinazione. Abbiamo finanziato essenzialmente in ambito culturale direttamente due eventi, o alcuni eventi importanti. Il primo che voglio citare è Dialoghi sul Duomo. Dialoghi sul Duomo arriva all'8ª edizione, è stata un'esperienza meravigliosa che ha fatto tutta la città, di cui siamo sinceramente soddisfatti. E l'altro è il nostro impegno nell'ambito musicale. È una tradizione antichissima di Pistoia, quella della musica da camera. L'abbiamo allargata alla musica sinfonica e 3 anni fa abbiamo dato vita a una nuova orchestra, l'Orchestra Leonore, che richiama a Pistoia musicisti che vengono un po' da tutto il mondo, da grandissime orchestre, e vengono a Pistoia legati insieme da un progetto che poi è lo stesso concetto dei dialoghi. Il concetto è quello che la cultura, e vorrei che il 2017 fosse questo per Pistoia, la cultura non è una cosa per eletti, diceva prima anche il sindaco. La cultura deve essere una cosa che sempre di più deve ritornare vicino ai cittadini. Viviamo
Qui alle spalle abbiamo Firenze. Firenze ha avuto un periodo meraviglioso, forse ripetibile nella storia dell'umanità, l'umanesimo, cioè un periodo in cui i principi riuscivano a costruire cultura insieme alla loro città e alla loro cittadini. Questo è un obiettivo importante, di avvicinare le persone alla cultura e allo stesso tempo costruire cultura insieme. E questo secondo me dovrà essere il filo conduttore di tutto quello che programmiamo, che è già contenuto in questo opuscolo, ma molte altre iniziative ci saranno nel corso del 2017 e saranno anche sorprese. Abbiamo cercato anche di offrire qualcosa di più rispetto a quello che offrivamo normalmente, lo diceva prima il sindaco, l'accordo col Teatro del Maggio Musicale Fiorentino, è per noi motivo di orgoglio avere il Maggio che a Pistoia non farà una replica, ma farà un'opera a Pistoia fra quelle che erano programmate all'interno del Maggio Musicale Fiorentino. È la prima volta che l'orchestra del Maggio Musicale Fiorentino nella sua storia, durante il Maggio Musicale Fiorentino, si sposta e va in un'altra città e viene a Pistoia per omaggiarlo, così come il concerto in piazza che prima citava il sindaco. Concludo sottolineando una cosa: abbiamo anche finanziato una attività che citava prima il sindaco, Pistoia è la mia casa, che è stato un accompagnamento, diciamo, dei cittadini che volessero, dei nostri cittadini, a conoscere la nostra città, a apprezzarla. Pistoia è la mia casa significa che Pistoia ce la sentiamo nostra, ma la sentiamo nostra non nel senso del possesso, la sentiamo nostra nel senso che la vogliamo aprire nel 2017 a tutti questa casa, la vogliamo conoscere per aprirla meglio a tutti questa casa. E per ultimo voglio dire che abbiamo con convinzione finanziato una ricerca, la prima ricerca che sarà fatta in Italia in questo campo e che sarà curata dal professor Guido Bersoni, quindi dell'Università Bocconi, un nome nel campo dell'economia della cultura, e che avrà diciamo come obiettivo quello di effettuare la valutazione economica dell'impatto comunicazionale di questo anno, sia per l'anno della capitale della cultura, quindi cosa la comunicazione avrà come effetto dal punto di vista economico della città e del suo territorio, sia per quanto riguarda la città nel suo complesso e la comunicazione della città nel 2017, sia poi per quanto ci riguarda in particolare i dialoghi sull'uomo, che sono, come avete capito, un'iniziativa propria della nostra fondazione. Quindi vi ringrazio ancora per la vostra presenza e rendo la parola